Come ti chiami? Clara Clara Andreas Quando hai finito di fare i tifani? Adesso te lo vi dico Allora La vecchia di bastonchi Il quadrato Il cerchio La vecchia Le onde La stellina E il quadrato Da noi si gioca con le carte diverse da voi BOOM Vai Guarda non stai mica giocando a poker Vai concentrati Il cerchio Il cerchio Leo Te giuro che ti do una testata Dai tira sta carta Poi Leo sono due i tifani Aspetta Le onde Le onde Ma sono brave Vabbè ma sono tutte brave con me Sono io brave Ah vabbè dai vai che la prossima ragazzi Io sono tratti next Eh La croci La croci Sì io ho una croci La croci La croci La croci Vabbè un applauso a Clara Qualcuno di credibile che venga a fare questo gioco No No